Dorgali, morta a 38 anni, la dottoressa Maddalena Carta, aveva trascurato un malessere per non abbandonare i pazienti. Dorgali Nuoro è stata l'ultima a prendersi cura degli altri e la prima a pagare il prezzo più alto. Maddalena Carta, medico di famiglia di 38 anni, è morta giovedì 25 settembre all'ospedale Brozzo di Cagliari, dopo 2 giorni di agonia seguiti a un improvviso malore. La sua storia, tragica e dolorosa, racconta più di tante statistiche la crisi che sta soffocando la sanità territoriale in Italia. La giornata che ha spezzato la vita di Maddalena. Il malore è arrivato improvvisamente, mentre era al lavoro. Maddalena stava visitando i pazienti nel suo studio di Dorgali, come sempre pieno di gente. Nonostante i primi segnali di stanchezza, che negli ultimi tempi erano diventati sempre più frequenti, non aveva voluto sospendere l'attività. Quando le forze l'hanno abbandonata, ha chiamato personalmente il 118. Venite, non mi sento bene, avrebbe detto ai soccorritori. È stata trasportata d'urgenza all'ospedale San Francesco di Nuoro, dove i medici hanno tentato di stabilizzarla. Le sue condizioni però sono peggiorate rapidamente e si è deciso per il trasferimento in elisoccorso al Brozzo di Cagliari, il centro di riferimento per le patologie più gravi. Qui, nonostante tutti i tentativi, il suo cuore ha smesso di battere. 5.000 pazienti per una sola dottoressa. Dietro questa tragedia si nasconde una realtà insostenibile. Maddalena non era responsabile solo dei suoi 1.800 assistiti, già oltre la soglia ideale per un medico di base. Da mesi, infatti, copriva anche i pazienti di 2 colleghi assenti per malattia. In totale, quasi 5.000 persone dipendevano da lei per qualsiasi necessità, dalle visite quotidiane alle prescrizioni di farmaci, dalle certificazioni ai controlli domiciliari, un carico che avrebbe messo in ginocchio chiunque. Maddalena lo affrontava con un forte senso del dovere, senza ferie, senza pause, spesso fino a tarda sera. Era l'unico punto di riferimento, raccontano i suoi pazienti. Non si negava mai, anche quando era evidente che non stava bene. Il dramma della medicina territoriale in Sardegna, il caso di Dorgali, non è isolato. La Sardegna soffre da anni di una grave carenza di medici di base, soprattutto nelle zone interne. Secondo i dati della regione, mancano almeno 200 medici di famiglia e in alcuni paesi non c'è più alcun presidio sanitario stabile. La conseguenza è che i pochi professionisti rimasti si trovano a gestire numeri spropositati di pazienti, senza sostituti né supporto. La geografia rende tutto più complicato. Paesi lontani dai grandi ospedali, strade di montagna che rallentano i soccorsi, difficoltà a reperire medici disposti a lavorare in aree considerate disagiate. Siamo diventati schiavi del sistema, denunciano i sindacati, impossibilitati a prenderci una malattia o un giorno di riposo. La voce delle istituzioni, morte sul lavoro. Il presidente della Federazione Nazionale degli Ordini dei Medici, Filippo Anelli, ha definito la scomparsa di Maddalena Carta una morte sul lavoro. Un'espressione dura, ma necessaria. Non si può più far finta di nulla. Ogni giorno migliaia di colleghi sono esposti allo stesso rischio, perché schiacciati da carichi impossibili. Serve un piano straordinario per salvare la medicina di base. Anche l'Associazione Medici di Medicina Generale della Sardegna ha alzato la voce. Così si trasformano i medici in martiri. Maddalena è la vittima di un sistema che non tutela né i professionisti né i cittadini. Dorgali in lutto. La comunità piange la sua dottoressa. Il sindaco di Dorgali ha proclamato il lutto cittadino per il giorno dei funerali, che si terranno nella mattina di domenica 28 settembre. Le bandiere sugli edifici pubblici saranno a mezz'asta e ogni manifestazione sospesa. In paese si attende una partecipazione di massa. Pazienti, colleghi, amici, tutti vogliono dare l'ultimo saluto a una donna che si era spesa senza riserve per la sua comunità. Maddalena non era solo medico, era volontaria della Croce Verde, presenza costante durante le iniziative locali, dalle emergenze sanitarie agli eventi culturali come le Cortes de Dorgali. L'associazione ha già annunciato che la prossima edizione sarà dedicata alla sua memoria. Un segnale d'allarme per l'Italia intera. La morte di Maddalena Carta non è solo una tragedia locale, è il riflesso di una crisi che riguarda l'intero paese. Secondo le stime, nei prossimi 5 anni in Italia andranno in pensione oltre 30.000 medici di famiglia. Già oggi ci sono territori scoperti, con cittadini costretti a rivolgersi al pronto soccorso per problemi ordinari. Il rischio è la desertificazione sanitaria
intere comunità senza più medici di base, con pazienti cronici e anziani lasciati soli. La storia di Maddalena mostra cosa accade quando un sistema viene portato al limite. I cittadini perdono un punto di riferimento e i professionisti muoiono di fatica. Un'eredità che non può essere ignorata. A Dorgali il dolore è ancora vivo, ma dalle parole dei pazienti e dei colleghi emerge un messaggio comune. Maddalena non deve essere ricordata solo come una vittima, ma come un simbolo di dedizione e amore per la propria comunità, ma anche dell'urgenza di cambiare rotta, perché nessun medico dovrebbe essere costretto a scegliere tra la propria salute e quella dei suoi pazienti. La sua morte, dicono i cittadini, non deve passare invano. È un grido che deve arrivare fino a Roma.